Ben ritrovati ragazzi, siamo qua in questa nuova mappa per farvi conoscere un po' tutte le varie modalità di gioco che ci sono Ciao a tutti, tutti Siamo sempre ovviamente noi tre Un Ascension a tutti Ecco esatto, perché non lo sapesse? Poco tempo fa c'era una nuova modalità di gioco che si chiamava Ascension E io e Andrea abbiamo iniziato ad andare in giro con Ascension Ad essere stato E' un nuovo modo di dire Questa mappa è da usare prevalentemente per partite per dicevati E' come se ci fosse solo una mid lane E tutti fanno il bunga bunga Esatto Il primo che sbaglia viene stuprato Stati è cattivissima Che flash Mi prego ma veramente Sono morto Perfetto Ma mori per fuso raga La lancia banane Per la mangiabanane Ma lì dice Eh, eh sì era una banana Sì si aspetta la banana Sì si vado a prendere la mangiabanane Sì si vado a prendere la mangiabanane Ok ho la ulti Fra poco parte l'ignoranza Vado Vado Che succede? Non è partita L'hai usata? No Non è partita Vedete che lancia le banane Non è partita la mangiabanane Non è partita la mangiabanane Sì si vado a prendere la mangiabanane Prendete la lanciabanana che ti faccio venga che si fa la corsa andrà il telefono lontano dal computer il telefono tenere lontano dal computer perchè si va in interferenza appunto eh! Ah, giusto vicino al computer la banana mi piace la carne è FK si sapevendo con TOO team che c'è un FK oh signor eh oggi non è nascertata già la partita dei troll e Tic moro per la lancia banale come come se ti uccide la mangia banane ma filo ma dai se mangi banane quanto è? è 3-1 lo score è molto meglio 6 io sono 0-5 filo è 1-4 non si dice prendi questa è ovvio è ovvio è una scena è una scena è una scena filo oh grazie bello vieni qua guarda sto venga non ci voglio credere cosa non è venuta bene via dalle palle il il cattiveria poi scottato no sposta pericolo tigit tigit come da miglioranza al punto esatto esatto e ci segue pure 55 perfetto io delle città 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 questo lo facciamo con la città città ho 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 città il tigit tigit però ho visto che gli ho scoppato l'ultimo st non ci credo cosi piangio sto piangendo piangio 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 città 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 ma non mi togli ma questa vita stupita questa è un periodo canta anche la idea delle città insieme a noi no no voglio sentire che città 1 2 fatta fatta 4 quanti e e c no no ho l'opera non so c'è la terapia per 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 il per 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 po per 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 via l'amore c per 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 una del un per questo la per l'is per per tutti il titolo potevano tutti per dimostrare si raccomando o la ultima punto su mappertino ne ha silenziato pico no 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 scappo scappo un papillo pilota vedi chi non mi ascolti ma non contro i loro allora 1 2 3 la cusa mi è piaciuta troppo e dei trattacieli perchè tu non sei qua mangia banane andava banane andava fai di carina i capi non ti prego fateli tutti il l'aiuto l'aiuto non farlo morire pilota se si uccidi tutti ti prego ti suicido ti suicida non c'i crede ti suicida sei ti suicida bello strato non ci crede очino c they c ammazzata il il nostro spazio l'ultimo tempo con quello fatto per te così ma non vinciamo adesso la ultima se lo farei tutto tutto appunto un po' ma il suo non ci credo mai masterito No life, no life, no life, oh my god, oh my god, oh my god, no, no, non ci credo, non l'ho vista mai, non l'ho vista mai, un coglione, anche lui, anche lui, no, è un deficiente, è un deficiente, ma si è fatto bene, siamo due coglioni, tagliamo, come, come Ari, no, è Cam, Ari. Come? Oh come? Stavo schiando la chiama. Come? Eh what? Oh quello, ti abbandono. No, flasho, flasho, no, no. Ad scappa. L'unico che sta attaccando a me. spesa tra una torre distrutta e un'altra quasi e sei nella stessa situazione sei del kebab puo oppure tu e vengono tutti i dagli o dai quelle kebab che bebo scritto oh madonna, grazie che va completo proprio essere oh cazzo sui nati tutti io me lo faccio me lo faccio vedi anche pier dalla mia stessa parte arrivo, arrivo, arrivo dai cazzo di tank venite arrivo no che ulti ma politico ma va 1 1 2 3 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 4 3 3 3 3 3 3 3 4 4 3 4 4 4 4 4 4 4 5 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 6 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 10 10 10 11 11 11 12 12 11 12 12